Il Governo è stato fin da subito partecipe del lutto e del dolore che ha colpito le numerosissime famiglie della Sardegna per essere state investite dal ciclone Cleopatra. Subito il data 21 novembre 2013 è stata proclamata una giornata di lutto nazionale per il giorno successivo. Vista la gravità della situazione creatasi, il Governo ha dichiarato con delibera del Consiglio dei Ministri del 19 novembre 2013 lo stato di emergenza per 180 giorni. Il commissario delegato, nominato nel direttore generale della Protezione Civile della Regione Autonoma della Sardegna, ordinanza del Capo del Dipartimento della Protezione Civile numero 122 del 20 novembre 2013, sta provvedendo ad adottare le prime misure urgenti di protezione civile con le risorse stanziate, ad effettuare la ricognizione e quantificazione dei danni occorsi per pianificare gli interventi necessari. All'esito di tale ricognizione si provvederà, ove necessario e compatibilmente con le ulteriori risorse disponibili, ad avviare gli interventi ritenuti prioritari. La messa in sicurezza del territorio nazionale dal dissesto idrogeologico, con particolare riguardo alle situazioni più critiche, è in maniera incontrovertibile un obiettivo prioritario del Ministero dell'Ambiente. Infatti, dal 1998 al 2008 sul territorio nazionale ha finanziato oltre 3.000 interventi per un importo erogato di oltre 2.374 milioni di euro completamente trasferito ai soggetti attuatori. A partire dall'anno 2010, al fine di realizzare una programmazione coordinata sull'intero territorio nazionale, sono stati sottoscritti con le Regioni gli accordi di programma e i relativi atti integrativi finanziati ai sensi dell'articolo 2, comma 240 della legge numero 191 2009 e, ad oggi, il valore complessivo degli accordi sottoscritti, considerate le risorse FAS statali destinate dalla legge finanziaria 2010, quelle di bilancio messe a disposizione dal Ministero e le risorse regionali, è pari a circa 2.075 milioni di euro per oltre 1.500 interventi finanziati suddivisi in ulteriori stralci funzionali. In particolare, con la Regione Sardegna l'accordo iniziale, sottoscritto il 23 dicembre 2010, che rimane di riferimento fino al termine della procedura approvativa del primo atto integrativo, stanziava per 17 interventi complessivamente 70.065.510 euro, di cui 12.560.000 circa statali e i restanti a valere sulle risorse regionali di bilancio e Fondo per lo sviluppo e coesione. Ad oggi il Ministero ha trasferito sulla contabilità del commissario straordinario delegato all'attuazione degli interventi in accordo tutta la quota di sua competenza, ossia 12.560 milioni circa. Di fronte a tali disastri ambientali che coinvolgono sempre più frequentemente anche vite umane, non si può essere che favorevoli a prevedere ulteriori stanziamenti pluriennali adeguati a consentire la totale copertura dei finanziamenti relativi agli interventi compresi negli accordi di programma già sottoscritti e a promuovere la definizione di un piano nazionale la cui realizzazione è stata stimata in 40 miliardi di euro da realizzarsi nei prossimi 15 anni, con l'obiettivo di superare la logica delle emergenze e delle spese per riparare un danno già fatto, quando invece in molti casi basterebbero interventi normativi mirati per poter sbloccare o avviare progetti di intervento sulle aree più critiche del territorio. Sovente la concausa che dà luogo a simili disastri è da ricondurre all'uso indiscriminato del territorio e proprio per contrastare tale incivile abitudine il Ministero dell'Ambiente ha già promosso 2 iniziative legislative, una attraverso l'introduzione di una disposizione, articolo 23 nel disegno di legge collegato alla legge di stabilità 2013, che prevede il finanziamento di interventi di rimozione e demolizione di immobili abusivi realizzati in aree a rischio idrogeologico, l'altra attraverso il disegno di legge sulla eliminazione del consumo di suolo. Per raggiungere tali obiettivi è necessaria comunque la collaborazione a diversi livelli di governance, soprattutto a livello regionale, affinché si recepiscano gli indirizzi generali impartiti dalle amministrazioni centrali. Per tale ragione vi è un forte impegno da parte del Ministero dell'Ambiente per sostenere le amministrazioni locali al fine di avviare una riconversione urbanistica che ponga rimedio alle scelte che si sono fatte negli ultimi decenni nell'uso del territorio, in particolare con i condoni edilizi che hanno legittimato l'uso incondizionato di intere aree urbane. È pienamente condivisibile anche la promozione dell'esclusione dai vincoli del patto di stabilità per gli investimenti finalizzati alla manutenzione e salvaguardia del territorio, alla mitigazione del rischio idrogeologico e alla salvaguardia della vita umana, soprattutto in presenza di avanzi di bilancio che gli enti locali non riescono a utilizzare per il blocco della spesa. Al fine di contribuire alla rapida realizzazione di quegli interventi urgenti e necessari in conseguenza dell'evento alluvionale che ha colpito la Sardegna, così come ha comunicato nel corso della visita in tale isola l'onorevole Ministro Orlando, sono stati reperiti nel bilancio del Ministero dell'Ambiente
5 milioni di euro da rendere immediatamente disponibili. Inoltre è stata promossa l'introduzione nella legge di stabilità di una norma, emendamento che introduce l'articolo 5 bis, avente ad oggetto interventi per l'emergenza di novembre 2013 a favore della Regione Autonoma Sardegna, ove si prevede la redazione di un piano di interventi urgenti per la messa in sicurezza e il ripristino del territorio interessato dagli interventi alluvionali, predisposto al commissario per l'emergenza d'intesa con il commissario per il dissesto idrogeologico, sul quale collocare le risorse presenti in contabilità e non impegnate alla data di entrata in vigore della disposizione, nonché quelle della delibera CIPE numero 8. Tali ultime risorse è previsto che non siano assoggettate al patto di stabilità interno. Da parte sua il Ministero delle Infrastrutture ha assicurato che per il ripristino della viabilità interrotta o danneggiata il commissario delegato per l'emergenza può avvalersi dell'ANAS, che provvede con diretta anticipazione della spesa a valere sulle risorse autorizzate dal programma di cui all'articolo 18,10 del decreto legge 69/2013, come descritto decreto del fare, sentito il MIT. L'anticipazione potrebbe aggirarsi in questa prima fase intorno ad una forchetta dai 30 ai 50 milioni di euro. Per l'attuazione del piano di investimenti urgenti, invece, per l'anno 2015 sono stati stanziati 50 milioni di euro tratti dal Fondo per lo sviluppo e coesione 2014-2020, aggiungendo che, oltre agli interventi immediati, si è impegnata una riprogrammazione degli interventi già previsti attraverso la rimodulazione, d'intesa con il Presidente della Regione, degli stanziamenti destinati dalla legge obiettivo agli schemi idrici e alle altre infrastrutture ubicate nella isola per dare immediato avvio alle opere finalizzate al superamento dell'attuale emergenza. A tale proposito il Presidente della Regione si è impegnato a produrre un elenco di priorità successive anche alla fase di emergenza allo scopo di garantire una infrastrutturazione organica dell'isola. Lo stesso Ministero, poi, per quanto attiene al tema specifico del ripristino delle infrastrutture dell'isola, anche al fine di avere un quadro complessivo e fedele alla situazione, ha ricordato quanto fatto già prima degli interventi calamitosi. In merito alle infrastrutture viarie, il Governo, con il decreto legge 69/2013, ha garantito una quota pari a 300 milioni di euro per il superamento di criticità della rete stradale. Come pure nel disegno di legge di stabilità approvato da un ramo del Parlamento, ha assegnato un'ulteriore quota di 300 milioni di euro destinata a tale finalità. Analoghe misure sono state previste per le infrastrutture ferroviarie, sempre nel decreto del fare, attraverso un apposito stanziamento di circa 570 milioni di euro, mirato proprio ad interventi di messa in sicurezza e manutenzione di punti critici dell'intera rete. Dunque il Governo aveva già posto, prima dei tragici fatti del 18 novembre, grande attenzione al tema della messa in sicurezza sia della rete viaria che della rete ferroviaria. A questi interventi vanno ora ad aggiungersi quelli già illustrati, derivanti dai nuovi stanziamenti e dalla riprogrammazione. Da ultimo, il Ministero dell'Interno ha fatto presente che in Sardegna il dispositivo di soccorso del Corpo Nazionale dei Vigili del Fuoco è costituito dalla direzione regionale e da 4 comandi provinciali: Cagliari, Nuoro, Oristano, Sassari, articolati in sedi operative permanenti, miste e volontarie. Il personale discontinuo normalmente viene impiegato per lo svolgimento della campagna estiva antincendi e ciò avviene attraverso richiami preordinati e finalizzati principalmente al rinforzo delle sedi permanenti e alla ricostituzione di squadre miste presso i distaccamenti regionali. Durante le emergenze occasionali l'impiego dei vigili discontinui è molto ridotto, dovendosi far ricorso a specifiche professionalità in funzione delle caratteristiche dell'evento. In tali casi risulta più immediato e proficuo ricorrere all'istituto contrattuale del raddoppio temporaneo del personale permanente. L'alluvione che nella giornata del 18 novembre ha colpito duramente la Sardegna ha provocato allagamenti di vaste proporzioni causati dalla tracimazione di corsi d'acqua e dall'apertura controllata delle paratie e delle dighe ingrossate dalle piogge. Per far fronte a tale situazione i turni di servizio dei Vigili del Fuoco sono stati raddoppiati. È stato potenziato inoltre il dispositivo di soccorso con l'invio di 4 sezioni operative dalla Toscana e dal Lazio. In effetti, negli ultimi anni le straordinarie capacità operative dei Vigili del Fuoco hanno permesso di conseguire straordinari risultati nel corso delle emergenze. Recentemente, con DPCM del 23 settembre 2013, sono state autorizzate le assunzioni di 399 unità di personale nella qualifica di Vigile del Fuoco ai sensi dell'articolo 66,9 bis del decreto legge 25 giugno 2008, numero 112, relativo al turnover 2012, e dall'articolo 1, commi 89, 90 e 91 della legge 24 dicembre 2012, numero 228, relativo all'incremento del turnover.
Tali assunzioni dovranno essere individuate in parti uguali tra gli idonei della graduatoria della procedura di stabilizzazione del personale volontario del Corpo Nazionale dei Vigili del Fuoco e della graduatoria del concorso pubblico a 814 posti nella qualifica di Vigili del Fuoco, entrambe prorogate al 31 dicembre 2016 dal richiamato decreto legge 31 agosto 2013 numero 101, convertito in legge 30 ottobre 2013 numero 125. Grazie.